コウジロ博士とアスナ君を連れてアッパーシャフトに退避。キリト君を保護して。アスナがそこに。ラースにいるのか。一体なぜ。ダメだ、電源切れます。スクリューが止まります。Rimane solo il risultato che voi sarete distrutti. L'eterna cima esiste solo per me. Puoi cantare canzoni